Ho scoperto il sesso in chat. Non si soffre, si gode e basta. Sono myself. Cerco qualcuno per fare sesso. Melissa! Chiunque. Ma per se che di dentro? Mi dai una mano a piegare il tool, per favore? Va bene, arrivo! In chat posso dire quello che mi pare. Essere tutto ciò che mi va di essere. Sono libera. Ecco le chiavi. Tuo padre ha detto di aspettarlo in casa. Interno 13. Grazie. Sì, arrivo subito. Tutente da lei chiamato non è raffreddito. Vengo, bacio, più duro, odore sperzo. Prima volta da lui. Messo l'inguale. L'odore di un sesso. Cara nonna. Aula chimica. Città che sono città. Con il naso italiane. Brutto vuoto. Vigliazione. Come droga. Dolore. Dolore. Uomo chat. Sì, ci vado. Elisa. Ciao. Come stai? Posso vedere? No, non è possibile, mi dispiace, è in terapia intensiva. Signora, si accomodi qui. L'utente da lei chiamata? La prego, si accomodi. La prego, si accomodi. Ho scoperto il sesso in chat. Grazie. Grazie. Grazie.